Si avvicinarono gli angeli per servirlo. Anche vi chiedo un ricordo nella preghiera per gli esercizi spirituali della Curia Romana, che questa sera inizieranno ad Ariccia. Purtroppo il raffreddore mi costringe a non partecipare quest'anno. Seguirò da qui le meditazioni. Sono un po' rattristato per le notizie che arrivano di tanti sfolati, tanti uomini, donne, bambini cacciati via a causa della guerra, tanti migranti che chiedono rifugio nel mondo e aiuto. In questi giorni la cosa è diventata molto forte, preghiamo per loro.